La storia centenaria di latteria soresina testimonia da sempre l'impegno nel rispettare e tutelare i suoi soci, valorizzare gli allevamenti che conferiscono il latte ai caseifici soresina prodotto da quasi 50.000 vacche e realizzare prodotti buoni e sali. Ma soprattutto il rispetto per il territorio, un cuore verde nella pianura padana di 35.000 ettari all'interno della provincia di Cremona, da sempre votato alla tradizione agricola e all'allevamento con caratteristiche ambientali uniche. Per latteria soresina la passione per la qualità e per la sua terra si traduce nelle scelte concrete applicate all'intera filiera produttiva per limitare gli sprechi, ottimizzare i consumi e ridurre l'impatto ambientale dei nostri prodotti. Nei nostri stabilimenti abbiamo messo a punto soluzioni integrate su tre livelli, riduzione dei consumi energetici, autoproduzione di energia in modo efficiente e da fonti rinnovabili, riduzione dei consumi idrici. Utilizziamo prevalentemente energia autoprodotta da impianti di cogenerazione e fotovoltaici. Usiamo soprattutto gas metano anziché combustibili da petrolio, riduciamo i consumi di acqua e controlliamo attentamente il trattamento delle acque reflue. Anche i nostri packaging seguono le 4 R della strategia di sostenibilità di latteria soresina, sottoponendo alcuni tra i nostri principali prodotti all'analisi carbon footprint, al fine di definire il loro impatto ambientale mediante l'analisi del ciclo di vita. Ma non è tutto. Latteria soresina desidera promuovere la consapevolezza e il comportamento virtuoso dell'intero ciclo di produzione, attuando uno specifico progetto integrato di filiera sul proprio territorio, grazie al finanziamento del PSR Lombardia 2014-2020, con il quale è stato possibile investire nel miglioramento delle strutture aziendali. Dalla produzione di foraggio, alla gestione dell'allevamento, dagli strumenti di lavorazione del latte, alla formazione dei propri soci, nell'ottica di riduzione degli effetti sull'ambiente. Per monitorare e migliorare l'impatto ambientale di tutti i processi produttivi, è nata Happy Dice, un'app esclusiva per tutti gli allevatori soci di latteria soresina. L'obiettivo di Happy Dice è supportare ciascun socio nel percorso verso una produzione sempre più sostenibile e consapevole, valorizzando il suo lavoro e permettendogli di ridurre significativamente le emissioni di CO2 con conseguente risparmio di energia. Dopo aver inserito i principali parametri relativi all'azienda, l'allevatore indicherà i dati quantitativi e qualitativi riguardanti l'attività produttiva giornaliera. L'app fornisce in tempo reale i dati sull'impatto ambientale dell'azienda agricola dell'utente, in modo tale che possa comprendere subito quali sono i fattori di maggior peso nella sua gestione. Inoltre, sarà possibile correlare gli indicatori ambientali con i parametri qualitativi del latte. Non solo, l'app potrà aiutare a ridurre l'impatto legato al trasporto del latte grazie alla digitalizzazione del percorso, che calcola il tragitto più veloce e meno dispendioso. Per un futuro più sostenibile, per i nostri consumatori, per i nostri soci e e per chiunque desideri far parte della grande famiglia di Latteria Soresina.